nona tappa dell'Alta Via. Sono in partenza da Passo Staulanza e mi sto dirigendo tramite questo pezzo di strada asfaltata alla strada forestale che porta prima alla Malga Boe di Vescovà e poi l'obiettivo sta là. E proverò a salire con le ultime forze ormai che mi sono rimaste, quindi vediamo, anche perché pure oggi il tempo deve essere insomma. There's a rhythm and rush these days where the lines don't move and the colors don't fade. Leaves you empty with nothing but dreams. In a world gone shallow, in a world gone wild. Superata Malga Boe Vescovà, molto carina, non sono entrato ma all'esterno è molto carino, c'è l'indicazione del rifugio Coldai, dice 1 ora e 40, ma sappiamo che qui sulle Dolomiti va tutto quasi raddoppiato, specie quando sei stremato e ormai alla frutta tipo me. Dai, un ultimo sforzo, Matteo, e ce l'avrai fatta. A man cannot know. The gears won't turn and the leaves won't grow. There's no place to run and no gasoline. Sono stanco morto, ma vado lento, vado lentissimo. C'ho più forza. I will stay with you tonight. Hold you close till the morning light. The morning watch the new day rise. We'll do whatever just to stay alive. We'll do whatever just to stay alive. The way I ride, listen like the thoughts of a man who lies. There is a truth and it's on our side. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as a new day's rise. And I will wait for you tonight. By my side, I've been waiting all my life to fill your heart as it's keeping time. I'll do whatever just to stay alive. Tra il Pelmo e il Civetta, quello che sognavo di arrivare fino a qua. Speravo di arrivare fino a rifugio Coldai, ma mancano ancora 200-300 metri di salita e più che altro mi preoccuperebbe il rientro, perché dà pioggia su tutti i meteo in tutta la zona, quindi poi farsi tutto il rientro, che sono svariati chilometri, col temporale non è top. E dopo 90 km e 5.500-5.600 metri di dislivello col Pelmo sullo sfondo, io quello che cercavo l'ho trovato e mi fermo qua, stanchissimo perché sto andando come una lumaca, ma
veramente soddisfatto e orgoglioso di quello che ho fatto, perché è la mia prima volta. Adesso si torna a casa. Non mi importa di questi 200-300 metri che mancavano al Coldai. Il più importante in certi casi lasciare parlare la testa ed evitare rischi inutili, sia per le gambe che stanno a pezzi, sia per il temporale che sta arrivando. Il cuore mio era un po' matto e sognavo di arrivare fino alla fine, ma ero sicuro che non ci sarebbe stata neanche la minima possibilità, perché non sono abbastanza allenato, essendo la prima volta, però io speravo di raggiungere il Civetta e non è stato per niente facile, e comunque ho fatto ben al di sopra delle aspettative, delle mie aspettative su me stesso. The morning watch the new day rise. Do whatever just to stay alive. Do whatever just to stay alive. Well, the way I feel is the way I ride. Racing like the thoughts of a man who lies. It's the truth and it's on our side. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as a new day's rise. And I will wait for you tonight. You're here forever and you're by my side. I've been waiting all my life to feel your heart as it's keeping time. Do whatever just to stay alive. La mia macchina, ultima salita, e questa sull'asfalto. Comunque sta arrivando il temporale. Coming, open your eyes. Dawn is coming, open your eyes. Dawn is coming, open your eyes. Look into the sun as a new day's rise. Ricorderò ogni singolo momento, ogni emozione, ogni caduta, ogni passo. Ricorderò l'inizio, carico di sogni, paura, curiosità. Ricorderò la voglia di rivincita nei confronti di me stesso e la sfida per ritrovare la mia strada. Ricorderò la soddisfazione al Biella e poi la fine della prima tappa e quella prima notte selvaggia in tenda. Ricorderò gli sguardi incontrati sul cammino e quella irrefrenabile voglia di condividere e di essere davvero umani. Ricorderò la fatica e quella atavica paura di non essere all'altezza. Ricorderò l'intimo silenzio delle notti in tenda, il fruscio del vento tra gli alberi, il rumore dei miei passi sul sentiero, l'impetuosità dei torrenti, il sacro splendore dei laghi incassonati tra quei monti aguzzi, il profumo dei prati e quello del legno.
Ricorderò la meraviglia e la gratitudine di vivere ciò che avevo intorno. Ricorderò che per far posto a tutta quella bellezza nei miei occhi, dovevo per forza donare in cambio delle lacrime. Ricorderò come chi dovrebbe proteggere queste montagne abbia ormai abbassato la testa davanti al dio denaro e mi abbia impedito di proseguire in tenda. Ricorderò la tristezza e la rabbia, la voglia di mollare, la paura di vedere il mio sogno in frantumi. Ricorderò di aver trovato dentro di me il coraggio di andare avanti e non mollare, proteggendo quel sogno a qualunque costo, anche quello di passare tante notti insonni in macchina. Ricorderò l'orgoglio per quella ferrata a picco verso il nuvolao e i sorrisi che mi hanno accolto. Ricorderò il pianto al lago delle Baste, col pelmo a coccolarmi in un rassicurante abbraccio. Ricorderò la meravigliosa e romantica leggenda del cervo del Fertazza, che ho sentito così mia. Ricorderò di aver imparato a sorridere di nuovo e di aver accarezzato l'idea di un sogno ancora più grande. Ricorderò di essermi sentito sfinito per la fatica e le nottate in macchina. Ricorderò la semplice gioia di una doccia e il profumo di bucato. Ricorderò la piacevole sensazione di trovarmi da Dio fuori dalla mia zona di comfort e la determinazione ad andare oltre i miei limiti per raggiungere qualcosa a cui tenevo. Ricorderò la gioia al traguardo e la maturità nel decidere di fermarmi al momento giusto. Ricorderò di aver tremato per l'orgoglio di avercela fatta, per aver dimostrato a me stesso di poter essere più forte del buio che avevo attraversato nei mesi precedenti. Ricorderò di aver pianto alla fine, senza vergogna. Ricorderò di aver lasciato che le emozioni alimentassero il cuore in modo vorace e la testa governasse le mie scelte e i miei muscoli. Ricorderò di aver trovato un equilibrio tra le diverse parti di me. Ricorderò di essermi reso conto di quanto il vero percorso non sia stato quel sentiero di quasi 90 km con 6.000 metri di dislivello macinati sotto gli scarponi, bensì la scalata verso una luce dentro me stesso. E ricorderò di averla vissuta e raccontata attraverso le mie emozioni, con autenticità, senza filtri, fedele a me stesso. Ricorderò di aver imparato di nuovo ad amarmi e ricorderò di aver ritrovato la strada dopo essermi perso.